e poi ripensi a tante cose, tra questo al tuo passato, a quello che avresti fatto, che avresti voluto provare, a tutto quello che sognavi, ai tuoi problemi esistenziali, pensi alle mattate di un tempo, al tuo primo appuntamento, al primo bacio senza fine, ripensi alle risate senza fiato, agli amici del cortile, al pallone, al primo amore, alle feste per limonare, e poi ti ritieni fortunato, ad avere sentimenti da regalare, attorno a noi c'è troppo egoismo, nell'aria si respirano solo lamenti, ma non da chi è davvero disperato, loro non si lamentano mai, sono bambini, donne, uomini, animali, povere anime, senza un passato, li riconosci perché sono umili, allegri, generosi e mai invidiosi.